Musica John Borno ragazzi, John Borno e benvenuti in questo nuovo video, benvenuti, benvenuti Allora prima di cominciare è importante che voi sappiate una cosa Questo video non è assolutamente un clickbait e io ve la devo assolutamente raccontare E poi vi faccio vedere qualcosa Succede durante il... ma prima di iniziare iscrivetevi al canale se non l'avete fatto Iscrivetevi al canale e lasciate tantissimi mi piace Perché se lasciate qua sotto una marea di mi piace posso far uscire altri video di questo tipo In cui magari vado addirittura anche a spacchettare Quindi mi raccomando non fatevi mancare nulla Lasciate tantissimi mi piace e arriviamo a 150.000 iscritti Ma vi dico anche un'altra cosa Vi dico che voglio sapere da voi qua sotto quale video, quale prossimo video volete vedere Magari avete qua sotto idea per un prossimo video E appunto scrivete l'idea che io me le segno tutte sul mio... oddio sta a casca tutto Sul mio quadernetto Ma poi vi dico anche un'altra cosa Ho aperto la possibilità di fare la sub a questo canale di abbonarsi Se vi va... perché ho visto che alcuni l'avevano fatta gratuitamente Costa 0,99 e lì ci ho messo la mia carriera segreta Qua escono video tutti i giorni alle ore 15.30, 15.30, 15.30, 15.30, 15.30, 15.30, 15.35 Quindi non c'è mancanza mai di video Però c'è anche la mia carriera segreta che esce solamente lì ogni tanto per gli abbonati Se volete supportare il canale 99 centesimi al mese Quindi una cazzata, un euro al mese, 12 euro l'anno Quindi veramente una cazzata e avrete anche quei video in esclusiva Detto questo, regà non è un clickbait Durante il Black Friday faccio un SBC Decido di mettere dentro una squadra oro non raro Perché c'era la possibilità mettendo dentro un 11 non raro Di trovare un giocatore di un campionato che volevi tu E io lì scherzando ho detto Faccio la Ligan Insomma se ci pensate Visto che comunque avevo un 83 più garantito 82 più garantito O forse 81 più garantito Ho detto facciamo sto tentativo Perché magari mi dice culo no? Comunque se ci pensate Ci sono pochi 81 più garantiti in Ligan Rispetto che in Premier, in Bundesliga In Liga o in Serie A E i giocatori in Ligan comunque ci sono Messi, Neymar, Mbappé C'è Navas Io ragazzi ho detto Ma vogliamo fare sto tentativo? Proviamoci e vi faccio vedere una cosa Perché ragazzi dal nulla Ho trovato Lionel Messi 94 Messi if Guardate a zero eh Quindi trovato Non vi sto prendendo per il culo E è un fenomeno Ed è un fenomeno ragazzi È veramente un fenomeno Ho iniziato ad utilizzarlo Oggi lo proveremo insieme E raga io non ci posso credere Io quando l'ho visto Ho strabuzzato gli occhi Tra l'altro poi ne ho fatta un'altra E ho trovato anche Navas 88 Questa è la mia squadra Ve la faccio vedere Ho Maignan in porte In difesa Upamecano E la Croix A sinistra A sinistra Serginio Dest If A destra Hakimi Qui a centrocampo Kevin Prince Boateng Ma questa carta Assolutamente speciale A sinistra In avanti ho Ansufati A destra Lionel Messi Anche se poi lo utilizzo Da trequartista Cambiando modulo In game E poi Sulla trequarti ho Barella Edibala E punta Simeone Non faccio Quasi mai Questi tipi di video Però oggi volevo farlo E oggi ragazzi Andremo a fare Una partita O un paio di partite insieme Nelle quali proveremo Lionel Messi Quindi io vado subito A mettere Rashford In panchina Che potrebbe servirmi Ma tanto metto sempre Ben Yedder A partita in corso E proviamoci Che magari ci qualifichiamo Alla weekend E poi vi faccio vedere qualcosa Sulle qualificazioni Alla weekend Sono in divisione Sette Ma il problema Che qual è? Il problema è che È in divisione 5 Poi mi hanno retrocesso Di due divisioni E non ho più giocato Perché ho avuto Un po' di cose mie Però oggi Proveremo a fare una partita Sfruttando Lionel Messi Allora eccoci qua Subito contro una squadra Che è completamente Premier League Insomma E poi dipende sempre Da come va la partita Raga Vediamo un attimo Diamo un'occhiata Perché alla fine Uno dice Vabbè Premier League Ma non c'hanno nessuno Che è IF Nessuno che è Magari un Icon Nessuno che è un Hero Eh ma Si qual fa comodo Ecco grazie mille Entrambi del Wolverhampton Dai proviamoci Difensivo Perché in game Gioco così Partiamo subito Raga lui non parte Si sta grattando le balle Tanta attenzione Subito Simeone In avanti Per Di Bala Cazzo Boateng per Messi Sbaglia qui Messi Leo non sbagliare Che poi so io che sbaglio Ma questa è un'altra storia Messi Messi là da dentro Simeone 1 a 0 1 a 0 Simeone 1 a 0 Simeone Prossimo dai Famogliela Attenzione Messi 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 Esce il portiere Lionel Messi Lionel Messi 2 a 0 Al sesto minuto Raga 2 a 0 Al sesto minuto Che bello Che bello Siamo ancora Messi Qui sbaglia Leo Allora va in porta lui Stavolta Con Rashford Rashford 2 a 1 Madonna raga Che partita Come abbiamo iniziato 8 minuti Già 3 gol Occhio Rashford Cazzo Ho sbagliato Volevo fare il fuorigioco Non mi è riuscito Raga Porca la vacca Del fuorigioco Porca la vacca Del fuorigioco Ce l'ha ripresa Achimi Fallo Arbero Grazie Batte Messi L'ha tagliato per Dest Ancora per Messi Cazzo Leo Attenzione Simeone Simeone in un fazzoletto Pala in avanti Di bala La può mettere ancora dentro Ed è 3 a 2 Leo Messi Sempre lui Lionel Messi Madonna comunque Che giocatore che è Che giocatore Raga È clamoroso Avere Messi È clamoroso Ogni tiro è go Simeone Rashford Murato La palla resta lì Pogba Di là per Phil Foden Non lo far crossare Bravissimo Serginio Dest Bravissimo Serginio Dest Ecco Sono proprio un coglione Voce del verbo coglione Gol di Pogba Ma mi posso segnare Pogba da calcio Non è tanto per Pogba Ma posso piangare da calcio D'angolo Ma che stiamo A FIFA 8 Di bala Di bala Attenzione Di bala Palla dentro Altro cazzo Dest per Boateng La dà a Messi Messi resista La marcatura Cazzo fa Messi Vabbè uguale L'ho messata avanti Ma com'è possibile Che la gioca All'indietro Ecco Ma poi dove cazzo È la mia difesa Gabriele Jesus Gabriele Jesus Traversa Che bucio di culo Ragazzi Che culo di bucio Poi vincivo 2 a 0 Di bala Di bala In avanti per Simeone Attende qualcuno Simeone Serve di bala Dietro Simeone Può calciare Invece finta Il tiro La parata La parata Facciamo uno schema Il mio schema Che non è quello Che utilizzano tutti Sul secondo palo Io invece la gioco così Guardate Vicino Tacito Ma ha capito Ma la pala è ancora buona Lì Io la gioco qui dietro Cazzo Pogba Mi ha distrutto un'anca Ali Mortacci Valla mia Barella Nienta oh Nienta oh Lo prendo Lo prendo Bravo Maignanna Mamma mia Maignanna Che giocatore Messi Messi contro tutti Leo Messi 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 E che cazzo Nienta oh Ma com'è possibile Che Gabriel Jesus Gol Oh ma possibile mai Che non ho una difesa Raga Ma manco li tiro fuori Manca di che li prende Li lancio su Cioè loro fanno due tocchi Io non c'ho mai la mia difesa Oh Porca la puttana Poi mi fanno incazzare Ste cose Comincio a tiltare Come un coglione E vado fuori dal campo da solo Con Di Bala Posso perdere Con sto coglione Niente oh Niente Palo Maledetto Ogni volta che va in porta Ha preso Avrà fatto tipo Otto tiri Ha fatto quattro con Pala e una traversa Cioè che posso crede Ansu Fadila Gira di là Per Di Bala Dai Achimi Dai Achimi Palla in avanti Vede Simeone Si gira C'è Di Bala Che parata che mi ha fatto Martinez Sì facciamo entrare Ebbene Iodera anche se siamo a fine primo tempo Che è molto più incisivo Di Simeone Anche se Simeone Prima ha fatto gol Fine primo tempo Poi non schippa Io la odio la gente Che non schippa Giuro che ti recupererò Niente ragazzi Li vediamo tutti noi Sei tiri a otto Non stavo scherzando Sei tiri a otto Tre golle io Quattro lui Ha preso anche un pale Una traversa Assurdo Assurdo Vediamo Secondo tempo Dai Simeone barella Per Messi Infila Benjeder Manco troppo Infila Benjeder Vede Di Bala Di Bala Calcia Calcia Paolo E vaffanculo A che cazzo Mi è stato a dire Col portiere In semi rovesciata Io non ce posso credere Questo va dritto Per dritto E supera tutti Io non ce posso credere Ripartiamo noi con Messi Messi in avanti Per Benjeder Che manda a puttane Tutta la difesa Benjeder Benjeder Quattro a quattro Vaffanculo Vai Surto pure Guarda Come un boomer Maledetto Messi Scodella in avanti C'è Benjeder Che calcia al volo Il cucchiaio L'ha ribaltata Sickwolf L'ha ribaltata Benjeder Wissam Benjeder Al cinquantatresimo Ne ha messi già due Ed è cinque a quattro Maledetto Che non sei altro Occhio Gabriel Jesus Cinque a cinque Ma veramente Ma che partita è raga Ma che partita è Ma non mi capitano spesso Ste partite Cinque a cinque Non mi capitano Attenzione Messi Prova a infilare Benjeder Ma è solo contro tutti Attenzione però Perché resiste Resiste Cerca un compagno Lo trova in Dybala Dybala Dy Destro Ancora noi Paolo Dybala Ragazzi La botta con il destro Bella per il portiere Spapera Qui Bella roba ragazzi Paolo Dybala Cinque a sei Benjeder Vede l'inserimento Di Ansufati In Ciafrometto Togliegliela Cavolo Peccato Siamo già di là Con Marez Palla dentro Attenti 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 Foten La parata di Maignan Ho spostato il portiere Ho spostato il portiere La parata di Maignan Ansufati Cambia gioco Per Dybala Mettila giù Paolo Dai Paolo Però che cazzo Bravo Sì Paolo Mettila dentro Che tiro di merda Mamma mia Messi Vabbè che era tutto storto Però Ansufati Cambia gioco C'è lì Dybala Bravo Dybala La mette giù La dà a Barella Barella per Boateng Che schifo Boateng Adore Marez contro Pamecano Marez è 12 volte più veloce Ma poi Pamecano Fa un intervento Non so Non lo so Non so come descriverlo Cross al centro Bravi raga È nostra È nostra Sì E si riparte di là Con Ansufati Ansufati Bravo Bravo stronzo Ansufati Attenzione Boateng per Messi Che la scodella Per Begner Niente da fare Foden Foden per Marez Marez Che tiro di merda Mamma mia Ho visto dei tiri Di merda Eh che cazzo Però Bravo Sergi Niente Ogni volta che dico Bravo mio giudatore Si schianta contro i loro Tiziana Begner Begner Chiede il movimento Ma poi alla fine vada su Oh Ma mi ha sbracato Ma te pare Ma scusa Ma un giallo No eh Serginio test Vedi il movimento Sulla fascia di Ansufati Mediante la mappetta Ansufati Sei proprio uno stronzo Fatelo dire Sei proprio uno stronzo Voce del verbo stronzo Cross al centro C'è il nostro Mike Maignan Occhio a loro Foden Foden Bravo No Tiro Madonna mia che rischio Poi siamo all'ottantaquattresimo Mettiamo Rashford per Ansufati Dai Un po' di forze fresche Occhio Occhio Sei a sei Tanto doveva succedere Mares Doveva succede Se vedeva Quando deve succedere Se vede C'è un cazzo da fa E infatti Prima sono passato Adesso mi schianto Quando deve succedere Si vede Continuando ad attaccare Stavartita c'è pure il rischio Che la perdo Lo dico io Guarda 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 Via sta palla Dai Dai Begner Che cazzo Però come fa Non essere fallo Dopo ho preso la palla Mi ha ammazzato Mi ha messo un cinta Mamma mia Ti giuro che te sbrago Sette Pio Niente Niente Lo prendo Lo prendo E' palese Madonna Maignan Madonna Maignan Che palle Navolo pareggiata Sta partita Esci Maignan Tua Bravo Che cazzo fai Ma chi ti ha messo giù Mai ho cliccato triangolo In questa vita Niente Niente Dunque Di recupero Serginio Test Palla in avanti Begatare che non sa fa Non stop Tacci Su e desuzia Qua la pelata Cora palla in avanti Forse l'ultima opportunità Di bala Di bala Madonna La stanchezza Fatta Fatta uomo E' finita 6 a 6 E' finita 6 a 6 Cazzo 6 a 6 Peccato Potevamo fare sicuramente meglio Dai dobbiamo salire Sta cazzo di divisione Siamo in divisione 7 Cazzo Poi lo so che sto scarso Però Dai ne facciamo un'altra E vediamo come va Poi Se lasciate tantissimi Vi piace Prima fa un draft Così lo prendiamo in culo male Vediamo la squadra di questo Iguale a quella di prima Solo che c'ha Il centrale lì Vai Ci siamo Siamo pronti Partiamo Questo ho già messo start Perché vuole fare I suoi cambi di merda Io gli esegno Prima che fai i cambi Di bala Di bala Di bala No di bala Non fa cazzo Di bala Vede Simeone Eccolo subito Ragazzi dobbiamo stare Attentissimi Io non voglio Per nessuna Che cazzo Ripesa Vabbè Per nessuna ragione al mondo Ho rimesso posa un'altra volta Per nessuna ragione al mondo Io voglio In questa partita Fammi rimontare Cazzo Facciamolo qui Facciamone 6 Ma senza subirne Niente Questo ha rilevato la pausa Fatto un cambio Allora È uscito di Charlison Che l'ho visto Chi è entrato Vinicius Per cazzo Vinicius E tu sia qua Pelaglia Ma che sta scherzando No era fuori gioco Non era fuori gioco Di bala Di bala Di bala Calcia col mancino Paolo di bala Come facevano Nesse fuori gioco Io non lo so Paolo di bala 2 a 0 Va bene così A noi che cazzo Ce ne frega a noi Messi per di bala Messi per di bala Grande protagonista di bala Questa È la sequel De di bala Non de Messi Di bala Di bala La rica Però non è che Di bala può ballare da solo Di bala L'ho crossa sul portiere Non so perché Gli piaceva se vede Niente questo Fa altro Il più avvinicius E corre dritto Assurdo È mia Mike Nian Di bala Imperioso Poi la dà Per uno che viene Confiato de botte La palla ancora lì Occhio a Simeone Simeone pure Viene accroccato Rimessa per noi No per loro Ma come fai Ma che l'arbitro C'è con questa partita Vabbè Di bala per Simeone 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 Di bala Cazzo Butta la Fuori Non ci posso credere Io non ci Meno male Stiamo sul 2 a 0 Fossimo stati tipo Sull'1 a 1 Penso che avrei Spaccato qualcosa Occhio a Foden Foden per Vinicius Bravissimo Serginio d'Este E poi la spazza via A chi mi vede il movimento In linea di Di bala Che se la metteva giù Gli faceva una statua E invece niente Non la mette giù E quindi niente statua Per di bala Tanto se sentite rumore Perché sto a cogerpollo Ma questo Quando mai non è fallo Cazzo Era fallissimo Palle in avanti Ansufati Ansu Cazzo Questa se fosse passata Sarebbe solo 3 a 0 sicuro E allora schema Ve lo faccio vedere lo schema La batte Messi La da lì Ma come fanno A saperlo sempre Una volta vado a destra Una volta vado a sinistra Ma lui lo sa sempre Cazzo Barella Barella verrà Ansufati Che da fermo Madonna Se avesse fatto sto come Ne sarei andato In questo momento storico Proprio No No Avers Madonna La parata di maignano Oh non facciamo riaprire Questa partita Perché potrei spaccare Qualunque cosa Qualunque Palla dentro Via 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 Di Bala Vedi il movimento Serve Simeone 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 Due ore Simeone per tirare Mannaggia a te Quando ho deciso di fare Quell'SBC per farti Per fare sta carta di merda Mannaggia Simeone Mannaggia Niente Guarda qui Vinicius Dei miei coglioni Non c'è posto Ma che c'ho preso Dai Poi sono Un guarda Playstation Ma che stai scherzata Tacci tua foto E ne deduzia qua Guarda quest'altro Come fa a non essere fallo Dico io Mannaggia a te E alla tua puttana Di Bala Di Bala per Messi Messi Me coglioni Messi Messi fa la finta Calcia Sul palo del portiere Ragazzi Questa è carina di gol Mi piace L'io del Messi Prima rega Ma non hanno fatto Il gol della partita Cioè nessuna Nessun gol E battereà mai con me Ma che mi hanno fatto prima Attenzione però Di Bala Doppio passo di Di Bala La palla in avanti C'è Messi Messi Fino in fondo Anzi no 4 a 1 Ansufati Quinta frate Quinti Quinti No Non quinta 4 a 1 Attenzione subito ancora Palle in avanti Simeone Simeone per Messi Messi Ho fatto un doppio passo Ma Messi non l'ha fatto Forse mi hanno fatto una carta scarsina Ah no è Messi Tacci i vostri Simeone Di Bala Di Bala Dai però Comunque dovrei arrivarci prima Io ugualmente Bravissimo Simeone La da dentro La scodella E poi questi riescono a tirarla fuori Perfetta Mannaglia loro Mannaglia Barella Barella Madonna la parata di Pickford Ma chi sei? Riprovamoci Messi Di Bala Oh Vaffanculo L'ho mandato al bar No Di Bala Ma dove vai? Non è che se faccio una finta di tiro Devi tirarla da solo In culo Sì ho le palle in avanti Di Bala Di Bala La tiene Di Bala In un fazzoletto di merda Di Bala Ma chi mi perdi Bala Che alza lo sguardo Simeone Simeone può accal... Raga comunque Ogni volta che prendo palla con Messi Me la zoppano Vabbè che è Messi Ma manca a far così però Ah Stiamo 10 tiri a 1 tipo Attenzione Vinicius Vinicius Cazzo raga Il kick off Che palle Niente abbattuto Dritto per dritto Go Che palle Che palle Che palle Che palle Il kick off Simeone Palla per Messi E che cazzo Però Pickford Oh e basta Hai rotti i coglioni Pickford Eccolo Palla dentro Niente Oh io non riesco a fare Uno stop da calcio d'angolo Senza Fai il video Mi riescono sempre Faccio una marea di gol Oggi non riesco Vado a destra Lui va a destra Vado a sinistra Lui va a sinistra Poi vado fuori dal campo Da su Niente Porca la puttana Eva Messi Mannaggia la troia Come fa a non essere fallo Varela Vedi il movimento di Ansufati Ansufati Se la lunga Palla dentro Go No Ha tirato addosso a Pickford Poi forse era pure fuori gioco No non era fuori gioco E allora lo vedi Allora lo vedi Che mi fa desclerare Palla dentro Invece È uno schema Oh Mazzà Pickford Che riflessi Attenzione Di Bala Quasi da fermo Infatti fa schifo il suo tiro Messi Scodella per Ansufati Ansufati di prima Dentro Uff Due ore Oh per far sto passaggio Due ore Due ore Per far sto passaggio Non ci sono arrivato Attenzione Messi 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 La da dentro Simeone Messi Murato Prince Tira Ragazzo Prince Per Gignodest Per Ansufati Per Messi Calcia Messi Sto cazzo dei portieri Pia tutto Attenzione Ansufati Oh basta Ma che è Ma che è un tiro Un tiro al bersaglio Mettiamo Emre Can È un cazzo di tiro al bersaglio Madonna mia C'è uno schema Eccolo Di Bala Palla dietro Barella Palla in avanti C'è lo spazio per Ansufati Para ancora Pickford Di merda Pickford Di merda Pickford Stavolta invece andiamo dall'altra parte Di Bala Di Bala Di Bala Ricore Meno male Inventato pure secondo me Inventato pure secondo me Palesemente raga Facciamo finta di tirare a destra Invece rimaniamo centrali No Pickford di merda Pickford di merda Adesso ovviamente andiamo a destra E invece no Di Bala Di Bala La mette dentro Non entra Non entra Non c'è niente da fare Non entra Non entra Non entra Non entra Non entra L'avremo fatti 20 tiri Fati Ansufati Vede il movimento dentro Simeone La mette giù Calcia la parata Di Pickford Basta Basta Pickford Basta Maledetto Pickford Ansufati Messi Sì Eccolo 5 a 2 Oh ma veramente Ma veramente un punch ball Un punch ball Un punch ball Come cazzo Rola si chiama Ecco Vabbè Anto loro segnano solo su kick off Lui segna solo su kick off Stavolta No è godo come un porcellino d'India Facciamo entrano anche bene Yeder E me ne c'è un permessi Messi Messi resiste a quasi tutto Pale avanti Chi cazzo la prende Barella Madonna Comunque Come entrano cattivi C'è ancora Barella La gioca per Ben Yeder Do cazzo sta la palla Vabbè Pickford Strano ve Non avrei mai detto Che la prendeva Pickford Niente Lo prendiamo questo Raga Vinicius per Mount 5 a 3 5 a 3 raga Comunque mi far girare il cazzo Il fatto che Loro ogni tiro che facciano È un gol Che invece lo devo fare 60.000 C'è un ansufatti Palla per Ben Yeder Ben Yeder Ben Yeder Anche il Ben Yeder Si iscrive A quella lista lì A quella di quelli Che fanno gol bellissimi Lui lo fa di pallonetto Bella roba Ben Yeder Barella per Ben Yeder La dà Messi Messi la scarica Per Ben Yeder Che vede ansufati A calcio champagne E la parla ancora Pickford Maledetto di un Pickford Entra Rashford È uno schema Chiamiamo l'uomo sul Primo palo Invece la giochiamo Qua Si muove il giocatore indietro Colpo di test La La palestra lì Murata lì Murata Io non ci posso credere E vabbè Questo ha messo pausa Forse quitta Forse quitta Non quitta Mi fa solo perdere tempo Ha tolto Vinicius Non so perché Ha messo Eil Palla dentro Attenzione C'è Upamecano Che si coordina Invece c'è Barella Ancora la parata di Pickford E vabbè E vabbè Vabbè può capitare Facciamo avvicino a qualcuno Poi la giochiamo Fuori dall'area di rigore Noi c'è no Di Bala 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 Stai attaccato Mannaglia Di Bala Eccolo Eil Fermiamo anche Eil Madonna che Palla di merda Via Si è una Barella Barella Vede l'inserimento Di Bala Di Bala Per Messi Ha tirato Arto Vabbè Almeno non ha parata Pickford Questo è l'unico modo Per non farla parata Pickford Niente Siamo di là Dembele Bravissimo Maignan Che in qualche modo La tiene lì Poi Rashford La gioca di là Lionel Messico Beller Beller Vede dall'altra parte Di Bala Che vede anche Lionel Messi Che calcio E che gol abbiamo fatto Raga Li abbiamo fatti allargare tutti Comprese le loro chiappe Messi fa il 7 a 3 Se imparassimo anche a difendere Ragazzi saremmo devastanti Rashford Rashford Davanti per Messi Messi Lionel E' finita ora così 7 a 3 ragazzi Volevano pure fammi la finita Cazzo di azione Lionel Messi Si porta a casa la palla Madonna mia Raga Beller Un gol 3 gol E 2 assist Messi Ragazzi Vinciamo 7 a 3 Potevamo farne ancora Facciamo 32 tiri a 7 Mamma mia Raga Questo video finisce qui Fatemi sapere la vostra Con un commento qua sotto Iscrivetevi al canale Miracquano Se non l'avete fatto Fatemi sapere se volete anche un videodraft Grazie Buonasera All'Alene come sempre Ci vediamo ad un prossimo video Ciao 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 Ciao